si sono valsi dei referti, ripeto, di quando lui era molto piccolo. Non appare che sono stata io a cercare aiuto per il mio figlio, insomma è tutto manipolato. Quindi perché che le donne rimangono pazze per la CTU? Perché che loro tolgono i bambini dalle madri oppure costringono i genitori a vivere in una situazione completamente disagiata, perché con l'affidamento del bambino all'assistenza sociale guadagna la curatrice, per esempio la Grafe, per essere curatrice del mio figlio, lei guadagnerà 1.300 euro. O pagherà il comune o pagherà i genitori, ok? Solo per questo, solo la Grafe. Poi metti tutti gli altri professionisti di mezzo, i soldi della Unione Europea che la provincia può sbloccare e tutti gli altri meccanismi, ok? Quindi giustizia cieca e CTU manipolata. I documenti sono tutti stampati qua. Serve l'avvocato che li presenti, ok? Ma chi però, come a me è stato detto, Carla, il problema è che è difficile che un pubblico dipendente vada contro un altro pubblico dipendente. Quindi la situazione si blocca lì, fra tutti gli interessi congiunti, ok? E il fatto che andare contro un collega, chi sei tu per fare io rovinare il mio collega? Però in questo loro vanno avanti a rubare la vita dei bambini. E gli uomini vanno avanti a fare male alle donne, a uccidere le donne e dopo ci sono sempre quelle donne a giustificare loro, a trasformare persone come me che, ripeto, ha fatto solo allora ho fatto per 9 anni, ma principalmente nei 2 ultimi anni ho fatto solo una cosa: lavorare come una disperata per costruire la stabilità finanziaria che avevo costruito ad ottobre. Ma io non avevo costruito solo per me, io avevo costruito per il nucleo familiare, per me stessa, perché avevo creato le condizioni, come ho detto, per farmi degli accordi con l'agenzia dell'entrata, insomma, per tra 5-10 anni essere libera di qualunque debito. Sicurezza finanziaria perché mio figlio continuasse il suo percorso scolastico, sportivo, insomma i suoi rapporti sociali dignitosamente, e per il suo padre che riavesse nuovamente il suo stipendio intero, di modo che potevamo riparlare di lui, cercare una stanza, cosa che io avevo fatto qualche settimana prima, che io non sapevo ancora di quel referto falso, che ho anche raccontato nel filmato. Mi sono seduta: Simone, adesso che io avrò il prestito, ci organizziamo per tu trovare una stanza, perché per te è più facile, tu sei italiano e lui no. E ho detto: posso sapere perché no? Perché non ce n'è bisogno. Quindi quello che si sta vivendo qua è veramente un omicidio in vita, una distruzione di identità, un rubo della vita di un bambino, un sequestro di bambini con scopi orribili. E per quanto riguarda il Gianni Brissolini, io dico la stessa cosa che ho detto nell'altro video. Io ho letto la email che lui ha scritto a Simone: sono persone pericolose e legata a dei rituali esoterici pericolosi. Io ho molta paura sì che nelle mani dell'assistenza sociale, nelle mani delle streghe di Howard, dell'arcivescovile, perché quando tu entri in quella porta di vetro e guardi quelli quadri con quelli presunto preti con i capelli così, io sono una persona che ho letto di tutto, come ho detto, ho letto anche un processo che c'era nella biblioteca di Trento, quella centrale, degli archivi del 1500 circa, della Inquisizione di una strega.
Quindi io ho letto qualunque cosa è passata nei miei occhi, e quella foto lì, e poi io ho una cosa, ha presente quando c'è quelle foto che nasconde qualcosa indietro? Io sono sempre stata capace di vedere questa altra cosa indietro, non lo so, forse dopo il Covid, no, ma prima del Covid, prima del vaccino del Covid, la mia visione, io riuscivo a vedere anche nel buio, io leggevo nel buio. Quindi io riesco a vedere, guardate bene se siete capaci. Quindi, come ho detto, l'arte vescovile per me è stata una scelta in alternativa al Sacro Cuore, ma anche quando ho detto alla Lorenza, che era la presidente all'epoca, quando sono tornata di Brasile che non c'era più il posto di Ottavio, quando ho detto a lei che avevo iscritto Ottavio nell'arcivescovile, infatti lei ha fatto così. Poi dopo mi ha detto, ha preso la mia mano e ha detto, forse è meglio, forse, ma lei ha messo ben un forse i suoi occhi, prima è stato di, oh mio Dio, cosa hai fatto? E oggi io capisco perché. Comunque l'Arcivescovile è stata un'alternativa al Sacro Cuore, perché? Perché sia Sacro Cuore sia l'Arcivescovile sono scuole cattoliche, sono scuole che trovi facilmente in tutte le parti del mondo, principalmente in Brasile. In Brasile c'è sia il Sacro Cuore sia la rete Don Bosco. È per questo che ho scelto l'Arcivescovile. Però mi pento perché è arrivata questa Rita di Roma, che secondo me è proprio una di quelle strega, ma veramente di quelle legate veramente a questi seguitori di Jung. E mi preoccupa tantissimo per la vita del mio figlio e per questo non posso sostare a queste decisioni basate, come ho detto, in atti pilotati, principalmente per esempio la parte che dice la sfiducia della mamma nelle istituzioni in generale, baica e là. No, mio figlio, tutti i referti pagati. La mia sfiducia è nel pubblico, perché essendo anche autonoma la provincia di Trento, loro fanno un po' quello che vogliono. E dopo l'arrivo degli ucraini, allora l'ALS è permeata attualmente di quelli dell'est. E quelli dell'est, con tutto il rispetto alle persone dell'est che io conosco, che sono delle bravissime persone, Aurelia è una di quelle, Aurelia ti saluto, con tutto Aurelia e Elena, insomma ci sono delle persone dell'est che sono bravissime persone, però queste che io conosco fanno la cameriera, fanno la mamma, lavorano in fabbrica, quella di chi lavorano nell'ALS, che fanno la OS, sono il demone e per lo più sono pure razzisti e sono pericolose perché loro sono vendicative, hanno la cattiveria del conde Dracula dentro e sono appunto tutte delle cose con cui io non so, io non mi so confrontare con loro perché loro vibrano talmente basso che io preferisco stare lontana, sai? E perché comunque per una questione di colore, di accettazione sociale, io e loro sappiamo che loro hanno il vantaggio, perché si devono credere in me o in loro, anche se loro hanno torto, credono a loro perché hanno gli occhi blu e non a me. E questo è Alpino con cui ho condiviso l'appartamento, anche se voglio molto bene a lui perché comunque è stata una persona sempre corretta, però appunto abbiamo avuto un serio conflitto grazie alla sua bellissima ragazza Barbie, per un fatto mai accaduto, ma chissà che cosa lei aveva detto a lui, che lui è venuto con 7 pietre verso di me. Solo in un secondo momento ci siamo seduti, ci siamo confrontati come due persone civili, e lui mi ha chiesto scusa, però quello che io già sapevo, lui e tante altre situazioni mi hanno comprovato. Per esempio, il discorso quando che Simone va in giro a dire a tutti che io ce l'ho con le bionde. No, io non ce l'ho con le bionde. Il problema è che io so che se io sono con una, che sia bionda, che sia i capelli, una bianca, ok?
ok? Assim, vincono loro solo per il colore, nel senso che io sono quella cattiva, quella da diffidare, e loro sono quelle che, poverina, dicono sempre la verità. Quando in verità loro sono quelle che prendono la vostra testa, maschi tipo Brissolì e tanti altri, gli amanti delle rumene, che mentre loro si fingono sottomessa, prendono la vostra testa e fa così, destra, sinistra. E niente, volevo lasciare chiaro questo concetto. Giustizia cieca, CTU manipolata. Quindi, anche perché che non si può credere nella CTU? Perché il psichiatra, le valutazioni socio, cose che lui prescrivono, vengono appunto assegnate dei professionisti che, data la manipolazione dei fatti prima, i attuali, secondo voi questo psichiatra si fregherà qualcosa che esce dalla mia bocca? Oramai è già tutto compilato, ok? E questo è importante risaltare. Per cui sì, mi rifiuterò, punti basta, anche se questo comporta perdere la responsabilità del mio figlio completamente, ma come ho detto, intanto io sono brasiliana, se devo farmi delle visite psichiatriche, lo faccio con i psichiatri del Brasile, che intanto conoscono la mia cultura, non hanno interessi in farmi passare per pazza, e principalmente in questo contesto di Gianni Brissolin, Simone Pergolizzi, sorella di Simone Pergolizzi, a cui gli hanno attaccato la pazzia, e tutte le altre donne con queste benedette CTU che attaccano la pazzia di base, e principalmente in questo momento storico-politico che stiamo vivendo di papà, razza ariana, mandiamo via tutti gli extracomunitari, perché a nessuno di voi è venuto di guardare i fogli e capire chi sono io per davvero, ok? Qual è la storia vera? Voi vedete solo questo. Voi vedete una brasiliana, mezza nera, raccontata dalla bocca di chi io ho detto stop, basta, esci dalla mia vita, perché quelli che trovate nella mia vita è una scia di maschi a cui ho detto basta, esci dalla mia vita, perché appunto io non sono cresciuta cercando un matrimonio, io non sono cresciuta cercando una gravidanza da come fanno la maggioranza qua, che per sposarsi bisogna prima rimanere incinta, se no non si sposano mai. E io no, io mi sono sposata senza bisogno di essere incinta, mio vero marito si è pure arrabbiato perché io non volevo rimanere incinta subito. O padre do mio figlio, abbiamo fatto sì il corso pré-matrimoniale nella chiesa di Trento, però il mio ex marito non ha firmato quello che doveva firmare, e dopo con tutte le problematiche non era la mia priorità, e dopo alla fine non volevo proprio, perché io avevo già capito tante cose. Avrei fatto più che altro per tutelare moralmente il mio figlio e evitare che lui si trovasse adesso in questa situazione. Un bambino affidato all'assistenza sociale, figlio naturale non legittimo, o che lo mette giustamente in una situazione di rischio, perché io ho lavorato, c'era un ex collega della San Carlo, che lui ha detto così: Carla, lo sai che qua a Trento ci sono delle persone talmente bigotte che per loro avere un figlio senza aver sposato è peggio di essere assassino. Quindi il fanatismo religioso, il bigottismo, la